These pills are meant to help me sleep, but all they do is keep me wide awake, wide awake. This smile I wear upon my face is just a mask, and this is all so fake, all so fake. Hikikomori è un termine giapponese. Deriva dalle parole hiku e komoro. Significano tirare indietro e ritirarsi. Un hikikomori è qualcuno che se ne sta in disparte, lontano dalla società, lontano dalle persone. Fanculo le persone. Sì. Giorni che non mangio, bevo solo alcolici, a letto e non mi alzo, penso a momenti cromici, ansiolitici, antibiotici, un misto in cameretta, e fin quando avrò vortici in testa sarà maledetta. Dimmi che andrà meglio, mentimi ma almeno dillo. Sono giorni che sto sveglio, tremo e piango come un bimbo, sai. Sono stanco e non mi vergogno a dirlo, ho il volto consumato ma non provo più a coprirlo. D'altronde non esco di casa, che se esco poi alzo il gomito, ritorno con i raga se non svengo dentro vomito. Essere nei miei panni è una sensazione orribile, che c'ho solo 19 anni ma valgono quanto 1000. Ho una maschera sul viso, non vedi lo stato pietoso, tra pensieri a volte ucciso, un sogno ma sono ritroso. Vorrei smettere di amarti, ecco perché non esco fuori, piuttosto che incontrarti diventerò un hikikomori. Non ho sangue nelle vene, solo lacrime ed un cocktail. Spezzo le mie catene, con la mente faccio a botte. E non dirmi di calmarmi se mi spremo le sinapsi. Io che cerco di parlarmi solo grazie a fogli sparsi. Ringrazio la mia musica che mi è rimasta accanto, lei che non mi giudica e ripara un cuore infranto. Ditemi il cazzo che volete, non le ascolto le persone. Il loro sorso d'acqua non lo spegnerà il mio sole. No. Il loro sorso d'acqua non lo spegnerà il mio sole. No. Non lo spegnerà il mio sole. Che cosa c'è nella società che ti delude tanto? Me lo puoi dire? Ah, non lo so. Forse il fatto che tutti pensiamo che Steve Jobs fosse un grand'uomo anche dopo aver saputo che ha fatto miliardi sulla pelle dei bambini. Oppure che ormai sappiamo che tutti i nostri eroi sono dei falsi. Tutto il mondo non è altro che un imbroglio. Ci spammiamo l'un l'altro intere cronache su delle stronzate, mascherandole da opinioni, usando i social media come surrogato dell'intimità. Forse abbiamo votato perché fosse così. Non con le elezioni, ma con le cose, le proprietà, i soldi. Non è una novità, sappiamo perché lo facciamo. Non certo perché i libri di Hunger Games ci rendano felici, ma perché vogliamo essere sedati. Perché fa molto male non fare finta, perché siamo dei codardi. Fanculo la società. Elliot, perché non parli?